nacque, secondo l'opinione di molti, scrisse il Vasari, in una villa Andrea vicino a Mantova, anno 50. La forte vena è già stata notata su questa fronte. Questo è il mio naso, è il mio mento, è la bocca priva di labbra. Priva di denti è una dura ferita nella mia faccia. Vedi, ti ascolta questo mio vecchio orecchio nel mio profilo. Guardala pure la borsa sotto l'occhio, non tengo età. Sto alla finestra, lì sotto il pergolato, colpito in pieno. Ero un bersaglio, anche troppo evidente, facile e fragile. Fasciando l'asta, una bandiera rossa occupa il cielo. Sembra una serpe che pendula la coda. Molto è pluripara, ma è tutto morto. Il gigante Cristoforo adesso invece. Adesso io volo, adesso intanto io piscio, reggo una targa. Bello è il cazzino, bello è il testicolino, bello è il culino, bello è obeso quasi, almeno in sovrappeso, obeso quasi, sto farfallino, in sovrappeso, mi sbianco un po', farfallino. Fatto di marmo lieve, mi sbianco in scene oscene, fatto di marmo lieve, scherzo io appetibile, con cosce di prosciutto, rido da tutto, con cosce di prosciutto, rido da tutto. Busta plasticata, mi sparisce la testa, insanguinata. Chi la spedisce quella a me la tagliata, raccomandata. Poi c'è la serva in pigiama palazzo, a gambe larghe. La mia puttana, la santa castratrice, me non mi guarda. Ma zucca a parte, un mio piede si vede in erezione. Le ho, credo, viste, le mie prime cubiste a Knokke-Lutzut. Nel casinò c'è un museo di Magritte, per così dire.
si scheccheravano nel 5 o'clock fiandresco sugli elefanti. Certo, era inverno, forse il 66 o il 68. Che bianche notti, un campo di rose, prosit noiar. Come la foto, la mia bella fichetta su questa vetta, quanto è sicura la cerbottana arcana, dura che dura, perché si accoppiano ippofili e ipogrifi, molli e infelici, che urli tu muto a quel cornuto pazzo, rapper del cazzo. E quando cessa sto cesso di un fandango, qui dentro il fango.